il voto è personale ed eguale libero e segreto il suo esercizio è dovere civico il voto è personale se è personale appartiene a me è mio se lo do ad un altro non è più mio non è più personale il voto è uguale è uguale è uguale è uguale è uguale ad uguale mi auguro si riferisca uguale per tutte le posizioni sociali uguale per tutti i gradi sociali uguale per i diversi ceti mi auguro se è uguale significa che i voti sono tutti uguali il voto è libero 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 siamo sicuri libero vuol dire esente da costrizione o limitazione sul piano morale sociale politico il voto è segreto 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 hanno scritto segreto significa segreto significa clandestino occulto nascosto eccetera socialmente contro l'esplicitezza la chiarezza il voto moralmente ma soprattutto in modalità trasparente deve essere manifesto pubblico dichiarato noto ma assolutamente non segreto il suo esercizio quello del voto è dovere dovere come verbo servile servile significa servo schiavo pecoresco avere l'obbligo di fare qualcosa è in posizione non libertà è un vincolo è coercizione ma assolutamente non libertà di scelta il mio voto per il voto è 4 meno meno